al TG Par del mese di maggio. Quindi mese di maggio, su coraggio, mi viene proprio spontaneo, Certo, scusate. certo. Allora. Mese di maggio inaugurato dedicato a Maria. Maria, la mamma di Gesù. Esatto, quindi per stare vicini a Maria e farci consigliare da lei, ogni sera dal lunedì al venerdì alle 20:30 il rosario da padre Guido insieme alle suorine, un ambiente fantastico, quindi vediamoci tutti lì, da lunedì al venerdì, ma il sabato non vi preoccupate, vi svegliate e alle 8:30 ci vediamo tutti a Barcaglione, alla chiesetta, c'è il rosario e poi la messa. Benissimo. 7 maggio, sabato, questo qui che viene, ci sarà la festa della patrona. In particolare c'è un programma del tutto straordinario perché verrà aperta appunto per questa occasione la Porta Santa presso la Chiesa del Rosario. Attenzione, attenzione, ci sarà il cardinale che alle ore 21 aprirà la Porta Santa presso la Chiesa del Rosario e poi a seguire celebrerà con noi preti e con tutti quanti quelli che verranno la messa. Per prepararci a questo evento, alle ore 20 partiamo dalla Chiesa dei Frati, quindi ore 20 Chiesa dei Frati, processione, ore 21 apertura della Porta Santa e celebrazione eucaristica presso la Chiesa del Rosario. Naturalmente se c'è la processione prima, non c'è la processione dopo. Questo wow, questa è una gran cosa. Allora, quindi l'apertura della Porta Santa per aprire il nostro cuore, no? Ai più grandi, però cosa succede anche nella nostra parrocchia l'8 e il 15 maggio? Che il cuore dei nostri bimbi si aprirà a Gesù per la prima volta perché ci sono le prime comunioni. Quindi, dato che è il mese di maggio, una preghiera anche per i bimbi, i catechisti e i genitori, i don, naturalmente tutta la parrocchia, e venite anche alla celebrazione 8 e 15 maggio. 10 maggio, non mi ricordo che giorno è il 10 maggio, ti ricordi? No, va bene. Il 10 maggio presso l'Istituto Superiore di Scienze Religiose ISSR sarebbe il Buon Pastore, il seminario dove ho studiato per diventare prete, sopra la chiesa del Pinocchio. Alle ore 21, 10 maggio, ore 21 ci sarà un incontro organizzato da Andrea Grillo, che non è Beppe Grillo, Andrea Grillo, che è un professore di teologia, sul tema Amoris Laetitia, l'esortazione post-sinodale che ha scritto Papa Francesco. Bene, e dopo festeggiamo tutti perché il mese di Maria si conclude, il 21 maggio c'è la festa parrocchiale, la festa di inizio estate, quest'anno coincide con il 50°, quindi venite tutti, accorrete da tutti i quartieri, facciamo festa, ci saranno dei giochi, poi la celebrazione eucaristica. C'è ancora la mostra delle foto fotografica, bellissima, tutto il percorso storico, giusto, ci sono le foto, poi potete venire ad attaccare la vostra foto perché c'è uno spazio per le foto di chi viene in visita e vuole aggiungere, diciamo, il proprio documento storico di appartenenza alla parrocchia. Al termine, diciamo, di questo grande, lungo periodo, ancora non abbiamo finito. 26, 27 e 28 maggio presso Piazza Mazzini, centro di Falconara, ci sarà il solito Corpus Domini, la festa del corpo e sangue di nostro Signore. Ci sarà una tenda dove ci sarà esposta l'Eucaristia, celebreremo la messa il mattino e la sera, non mi ricordo bene l'orario, se alle 8 e alle 6:30 la sera, 8 al mattino, 6:30 la sera, ma ci saranno delle comunicazioni cartacee appunto per questo. Però 26, 27 e 28 Corpus Domini cittadino presso Piazza Mazzini. Quindi tutta la città unita intorno a Gesù. Yes. Il 29 maggio invece alle ore 18 alla chiesa di Barcaglione sempre c'è la conclusione del mese di maggio e quindi ci sarà la celebrazione conclusiva. Quindi domenica 28 ore 18. 28, 18, ecco. 29. È 29, ho sbagliato, domenica 29 ore 18, yes. Okay. No, perché guardate che con questi numeri dopo c'è l'ultimissimo avviso, perché dai, dillo tu. Stiamo facendo l'estrazione. Allora, il 5 giugno praticamente cosa succede? Inizia l'estate e cambia l'orario, giusto? Cambia l'orario delle celebrazioni che saranno 8, 9, 15 e 19 in chiesa e al contempo anche a windsurf 8, 9 e un quarto, 19 sia in chiesa che a windsurf, quindi la messa delle 11 non c'è, tanto non ce viene nello stesso, però messa delle 11 dopo il 5 giugno non c'è, non esiste. Bene, andate al mare e pregate. E poi volevo dire solo un'altra cosa, che alla festa c'è anche un piccolo spettacolo dopo la cena, quindi spettacolarizziamo insomma un po' tutto, sempre insieme a Gesù. Ciao! Ciao!
Bene, allora bisogna dire gli indirizzi dove ci possono contattare, quindi per contattarci su Facebook l'indirizzo è questo, mentre per WhatsApp il numero è questo, è il numero di Marco. Il sito, bene, l'indirizzo www è sempre questo, prendete bene nota, eh? E poi siamo su YouTube. Sempre su YouTube, indichiamo che è YouTube, ma fate come vi pare, basta che cliccate a destra e manca. Ciao, vi voglio bene.